tutti amici, benvenuti in questo nuovo video. Oggi c'è una scaduta veramente da paura, le onde sono molto aggressive. Guardate qua che spettacolo di mare, che schiumatone impressionanti. Questa è una scaduta reduce di una mareggiata molto forte con onde ben oltre 2 metri. Adesso il mare si è calmato un bel po', anche se risulta ancora parecchio impegnativo. Ci sono serie di onde di tra il metro e il metro e mezzo che arrivano a intervalli irregolari. Cercherò di sfruttarla con l'esca naturale utilizzando il granchio vivo, la ricerca di saraghi tra le schiumate. Quello che faccio segue la logica dello spinning di ricerca, quindi in un certo senso potremmo definirla una bolognese di ricerca, una bolognese itinerante, non so. Dategli voi il nome a questa tecnica, buona visione! A questo giro sono venuto con un'attrezzatura molto più adeguata e mi permetterà di affrontare queste onde senza dover stare troppo vicino alla riva. Ho portato con me una 5 metri. Metterò 2 stopperini scorrevoli perché voglio pescare con il galleggiante a palline. Ho scelto 4 grammi che dovrebbero bastare per reggere un granchio tra le onde. Voglio legare una girellina doppia, non credo sia realmente necessaria per scaricare tutte le torsioni, però fa figo, è ganza. A questo punto accollego un terminale dello 0,28 di almeno 1 metro. Eccoci qua. Terminale a doppio amo e ci siamo. Vi metto un breve spezzone realizzato a casa per farvi vedere velocemente come si crea. Nel mio ultimo video ho ricevuto davvero tante domande su come realizzare il terminale a doppio amo per l'innesco del granchio. Quindi ve lo faccio vedere brevemente adesso perché è veramente semplice e veloce. Tutto quello che serve, quello che uso io, sono 2 ami del 12 e uno spezzone per stare comodo, ho preso 30 cm circa, di trecciato da circa 30 kg. Uso il trecciato perché a differenza del nylon o del fluorocarbon è molto più morbido e impedisce che la rigidità del terminale sia in qualche modo di fastidio al sarago mentre mangia. Partiamo con il primo nodo, vi faccio notare che gli ami devono essere con l'occhiello. Tutto quello che c'è da fare è passare la treccia dentro l'occhiello ed eseguire il classico nodo per gli ami a paletta. Quindi facciamo una cappietta. Eccolo qua, la blocchiamo lungo il gambo con la mano e a differenza del nodo classico dove il terminale rimane libero dalla cappia, lo riportiamo indietro e lo accostiamo vicino alla cappia, così. Quindi con l'altra mano blocchiamo cappia e spezzone di filo, in questo modo. Adesso prendiamo l'altra estremità e iniziamo i classici giri, ne farò 6. A questo punto concludiamo il nodo passando l'estremità della lenza dentro la cappia e serriamo da dietro. Facciamo scorrere fino a battuta con l'anello. A questo punto riprendiamo l'altra estremità che abbiamo accostato alla cappia e tiriamo, facendo scorrere dentro il nodo, fino alla fine della treccia. Eccoci qua. In questo modo la lenza rimarrà bloccata all'altezza dell'anello, ma uscirà dalla parte opposta dell'amo. Quindi prendiamo l'altro amo, passiamo la treccia dentro all'occhiello, quasi a battuta lasciamo giusto 1 centimetro scarso dall'altro amo, eccolo qua, e ripetiamo il nodo per l'amo a paletta. Quindi cappia e giri. Ne farò 6, 7, vai, così sto tranquillo. A questo punto richiamiamo un po' la lenza in modo che si apra la cappia per bene e passiamo l'estremità dentro la cappia. Serro per bene il terminale da entrambi i lati e ci siamo. E siamo pronti per l'innesco. Partiamo con il primo innesco, ho scelto un granchietto molto piccolo, un vero cioccolatino, anche semplice da innescare. Metto il primo amo in coda che attraversa da parte a parte e l'altro nella parte alta. Fai il bravo. Eccolo qua, pronto.
prima beccata c'è stata, abbastanza devastante, probabilmente un saraghetto a giudicare da questi piccoli morsettini qua. Questa sembra la parte alta della bocca e non sembra molto grande, quindi la slamata ci sta, però il granchio è molto fresco, quindi lo riutilizzo di nuovo. In questa prima zona sto ricevendo un po' di attacchi, ma sono tutti morsi con beccatine molto piccole. Penso ci siano solo piccoli saraghi in giro e provo a spostarmi, a vedere se la situazione cambia. Eccolo, bello! Ah, slamatona! Peccato, questo era un bel pesce, eh? Strana slamata perché non l'ho forzato, comunque un pesce sul mezzo chilo a stima. Altra caramellina pronta all'uso. Questo mi pare un ottimo innesco. Eccolo, bello, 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 bello. Credo di averlo ferrato bene. Attenzione, non è solo, ho visto più pesci intorno all'esca. Sì, sì. Bel sarago. Non enorme, sempre pesce umile, ma comunque una taglia accettabile, dai. Taglia a mano. Ha mangiato esattamente dove ho slamato quello di prima, che onestamente mi sembrava pure più grosso. È probabile che ci sia un bel branco, per questo mi affretto a rilanciare. Lamata perfetta direi sul primo amo. Beh, la prima cattura c'è. Filando in un puntaccio, lo sento. Arrampicarmi con una canna da spinning è molto più semplice. Sta andando controcorrente, eh? Ah, padellone, grande padella, granchio sparito e sarago contento. Ok, ci siamo. Le onde arrivano sempre più aggressive. Doveva essere una scaduta, ma sembra che il mare continui a spingere senza problemi. Non sono condizioni facili queste. C'è una corrente fortissima in questa zona e inevitabilmente l'esca mi finisce sempre in quell'angolino. Quello che volevo fare è esattamente questo, raggiungere l'uscita del correntone di prima, dove il galleggiante veniva continuamente risocchiato, e provare qua. Tra l'altro da qui posso semplicemente appoggiare l'esca e lasciarla trasportare dalla corrente. Bellissima questa zona. È tutto bellissimo, mancano solo i pesci. Quando la parte teorica non incontra quella pratica. Sto attraversando un momento di forte apatia, tanto che sono 2 ore che non ho toccate manco di pescetti. Visto che è l'ora di pranzo, faccio una pausa, mangio qualcosa e poi provo a spostarmi, sperando che l'attività riparta nel pomeriggio. Visto che ho 2 granchi molto piccoli, voglio provare un innesco doppio.
preso durante un incaglio. Ho detto incaglio, ma non è proprio corretto in quanto avevo la lenza attorcigliata attorno ad una roccia e allo stesso tempo, mentre cercavo di strigarla, ha mangiato questo saragotto. Pesce carino sul doppio innesco di piccoli granchi. Anche qua allamata perfetta. E vai. Eccolo, sta mangiando. Mi metto in tiro. Sgranocchiato, probabilmente era un piccolo sarago. Ci è rimasto comunque ancora mezza esca. Gliela ripresento lì dove ha mangiato poco fa. Eccolo. Era piccolino. Sarago molto piccolo e famelico, perché come ce l'ho ributtata ci è tornato subito. Adesso provo un nuovo innesco. Faccio una calata anche in questa zona molto più calma, ma non si sa mai, è sempre meglio provare. Adoro questa tecnica perché nonostante attrezzi tipicamente da pesca statica, ti permette di cercare e sondare zone esattamente come nello spinning di ricerca. È veramente divertente. Dedico una passata in questa zona più calma e poi vado a cercare un'altra schiumata. Sto per affrontare delle buche e delle punte molto più esposte, con forti correnti e maggiore profondità, quindi ho aggiunto un piombo da quasi 1 grammo per tenere il granchio più in profondità. Eccolo! Bello, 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 bello! Questo sì che è un gran capocciatore. Questo è un bel pesce. Molto grosso. Gran sarago, ragazzi. Sì, sì, qui siamo sui 7-8 etti. C'è un altro sarago dietro. Cercherò di spiaggiarlo, se si può dire così. Oh no, ho dato al posto sbagliato. Questo non ci voleva. Bruttissima cosa. Però comunque è arrivato a terra. Padellona! Sì! Bello! Ah, questo era il saragone che cercavo. Bellissimo, gran combattimento poi in corrente.
Spettacolo, bellissimo, super pesce. Facciamo un attimo una piccola pausa. Finalmente il saragone che stavo tanto cercando. Questo è davvero un gran pesce, bello tozzo, combattivo, spot da paura, no? Questo è tutto veramente perfetto. Devo avere un bel branco sotto perché è un po' che calavo l'esca e subito veniva mangiata. Probabilmente nel mezzo c'erano anche saraghi piccoli, però fortunatamente quello che ci è rimasto all'amato poi è questo bestione. Bello bello. Qui saremo sui 7 etti, dai. 7 etti secondo me li ha tutti. All'amata perfetta nella congiunzione del labbro. Granchio ovviamente spappolato totalmente. Bello, sono contento, mi è piaciuto tantissimo il combattimento, veramente adrenalinico. Poi in questo spot, no, veramente con la bolognese un sarago così in una condizione del genere è proprio il top che si può desiderare. A quanto pare il combattimento ha messo in allerta il branco e tutti i pesci si sono dileguati, almeno per ora. Insisterò un altro po' qua sperando che la situazione si tranquillizzi e i pesci tornino. La pescata sta per volgere al termine, mi lascio giusto qualche esca per gli ultimi lanci e rilascio qualche fortunato. Il bello di sfruttare le correnti in mareggiata è che quando trovo la corrente secondaria che va in uscita posso semplicemente aprire l'archetto e lasciare che la corrente porti l'esca dove vuole. E in alcuni casi riesco a percorrere anche 20 metri, che sono tanti in scogliera. È un ottimo modo per sondare lo spot. Bene amici, anche questa pescata con il granchio vivo finisce qua. Una pescata per assurdo molto più lenta e con meno attività rispetto all'altra volta di quando sono venuto improvvisato. Come succede ogni volta, adesso che sono venuto molto più organizzato, i pesci hanno deciso di fare i preziosi. In ogni caso questa tecnica si conferma divertentissima, mi sta appassionando sempre di più e cercherò di specializzarmi, e nonostante la giornata lenta e impegnativa un bel sarago si è comunque fatto vedere, che poi è la preda principe di questo tipo di pesca. Adesso me ne torno a casa e come al solito, se il video vi è piaciuto non dimenticatevi di lasciare un like e un commento per supportare il canale, e soprattutto iscrivetevi se non l'avete ancora fatto, è molto importante per me. Alla prossima pescata o alla prossima mareggiata, non lo so, vedremo. Ciao!